26. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 27. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 28. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 29. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 30. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 30. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 31. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 32. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 33. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 33. Nero. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 33. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 34. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 36. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 36. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 36. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 37. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 37. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 8. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 28. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 0. Verde. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 17. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 5. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 1. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 6. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 18. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 18. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 29. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 10. Nepea. 15. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 3. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 31. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 16. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Grazie. Ultime puntate. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 9. Rosso Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 31. Nero Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 0. Verde Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 32. Rosso Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 20. Nero Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 19. Rosso 19. Rosso Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più Nulla va più. Grazie 13. Nero 13. Nero Fate il vostro gioco. Grazie 13. Nero Ultime puntate. Prego Nero 13. Nero 13. Nero Rosso Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie Non sic Arcane amous